Sinistra 2 più, sinistra 2 più, in destra 1 invidio, destra 1 invidio, sempre meglio di 5, in destra, sinistra 5 più, 2 tempi, 5 più, 2 tempi, in destra 4 più, più, in molto attento, sinistra 3 torna poco, 3 torna poco, per destra 5, 70, destra 4 più, 70, e destra 3 meno torna, 3 meno torna, in sinistra 3 torna vai, 50, 3 torna vai, 50, Sinistra 3 più, 3 più, per destra 4 più, più, in sinistra 5 più, in destra 70, attento chicane destra, 5 più, destra 70, attento chicane destra, Destra 5 lunga, in sinistra 4 più lunga, 70, 4 più lunga, 70, attento destra 3, destra 3, per sinistra 4 più, più lunga, 2 tempi, 4 più, più lunga, 2 tempi, in sinistra 5 sì, Per attento destra 4 più, in sinistra 5, corta, per destra 5, 50, attento chicane destra, sinistra con dosso, in destra 5, 150, attento destra per chicane destra, Destra 4 più, più, su dosso, per sinistra 3 più, sì, vai, 3 più, sì, vai, 50, destra 3 meno meno, torna su ponte, chiude poco, Per sinistra 3, in molto attento destra 3 meno, si stringe, per sinistra 3 più, sì, 3 più, sì, per destra 3 meno, 50, tornante sinistra 1, tornante sinistra 1, 70, occhio sinistra 3, per destra 3 meno, per sinistra 3 più, in destra 3, che chiude subito al nero, 2 più, torna, destra 3, chiude subito al nero, 2 più, torna, in sinistra 3 più, più, tieni, 3 più, più, tieni, subito destra 3 più, In sinistra 4 più, più, in sinistra 5 più, per destra, per attento sinistra 3, attento sinistra 3, attento sinistra 3, in destra 3 più, per attento sinistra 3 meno, meno, torna, 150 attento destra 3 meno meno torna 3 meno meno torna in destra 4 più più si balla 4 più più si balla 50 si balla sinistra 3 meno lunga chiude poi poco ai sassi chiude poi poco ai sassi 70 si balla al palo destra 3 meno al palo destra 3 meno 50 sinistra 4 più per attento dosso per subito sinistra 3 più poi chiude 3 forse meno al segno chiude 3 forse meno al segno per destra 5 in molto attento destra 3 due tempi 5 molto attento 3 due tempi qua 70 destra 3 meno meno torna 3 meno meno torna per sinistra 4 più più 70 destra 3 destra 3 in attento sinistra 3 lunga chiude 3 meno al secondo bianco chiude 3 meno al secondo bianco per destra 3 lunga lunga 70 destra per subito sinistra 3 meno subito sinistra 3 meno in sinistra 4 più più vai 70 4 più più vai 70 al bianco destra 3 più forse 4 lunga 3 più forse 4 lunga 70 sinistra 5 più 50 destra 4 poi chiude 3 al muro 4 poi chiude 3 al muro per sinistra 3 meno torna e chiude poco a fine rail 3 meno torna chiude poco a fine rail in sinistra 4 più due tempi apre vai 4 più due tempi apre vai 100 al cartello destra 3 no destra 3 no per sinistra 3 meno per destra 3 lunga poi finirei chiude 3 meno meno 100 3 meno meno finirei 100 sinistra 4 più 100 ripeto sinistra 4 più 100 attento sinistra 3 più attento sinistra 3 più in attento sinistra 3 attento sinistra 3 in destra 3 destra 3 in sinistra 3 per molto attento destra 3 meno torna 3 meno torna in attento sinistra 4 70 attento sinistra 4 70 attento sinistra 3 meno 3 meno per destra 4 più più 50 4 più più 50 sinistra 3 meno per attento destra 3, meno meno torna 3, meno meno torna in destra 4 per sinistra 3, meno sì 4 per sinistra 3, meno sì ok